Ciao a tutte e a tutti, sono Chiara Bastianelli e ho svolto il servizio civile universale presso l'Ufficio Inclusione e Accessibilità dell'Università di Verona. Il progetto aveva lo scopo di affiancare studentesse e studenti con disabilità e o DSA nel loro percorso universitario, fornendo loro un supporto nelle varie attività didattiche. Ho scelto di svolgere il servizio civile perché volevo fare un'esperienza diversa al termine dei miei studi universitari e perché volevo conoscere più da vicino il mondo delle disabilità. Consiglierei di diventare volontario a qualsiasi ragazzo che voglia avere un ruolo attivo nella società e che voglia dare un aiuto concreto alle persone. Credo che il servizio civile non solo permetta di migliorare diverse competenze trasversali, ma soprattutto permette di riflettere sui propri punti di forza e capire cosa si ricerca nel proprio futuro. Ciao a tutte e a tutti, sono Tommaso, ho 25 anni, sono uno studente di Scienze Politiche e presto servizio presso le politiche giovanili del Comune di Verona. Ho scelto di aderire al servizio civile per poter dare il mio personale contributo alla società e alla cittadinanza. Il servizio civile rappresenta per me un'occasione di crescita personale a livello umano e formativo. Mi consente di lavorare in squadra, di confrontarmi e di conoscere tutte quelle realtà che operano sul territorio, per apprendere tutte quelle competenze pratiche utili al mio percorso di crescita formativo e lavorativo futuro. Sono Angela, ho svolto il mio servizio civile al CSV di Verona, che offre diverse attività a supporto delle associazioni di volontariato del territorio e della cittadinanza. È stata un'esperienza che rifarei senza pensarci. Mi sono inserita in un contesto dinamico e stimolante che mi ha dato la possibilità di conoscere il territorio e avere una visione più ampia delle realtà di volontariato presenti. L'aspetto però che più mi ha formata da un punto di vista professionale e personale è stato il costante confronto, grazie allo sportello Giustizia di Comunità, con persone sempre diverse, con i loro vissuti e il loro modo di vedere il mondo. L'incontro quindi e l'ascolto profondo con queste persone, con situazioni diverse spesso dalla mia, mi hanno portata a riflettere molto su me stessa e quindi ad una reale crescita. È stata un'esperienza quindi che davvero arricchente da un punto di vista umano e di rapporti creati, che mi ha permesso di consolidare i miei valori e le mie capacità comunicative. L'Università di Verona promuove il volontariato in tutte le sue forme, perché il volontariato offre un'esperienza umana e personale qualificante che aumenta le proprie competenze e conoscenze. Il servizio civile universale consente di spendere un anno della propria vita dedicato al volontariato e ai principi della solidarietà e dell'impegno civico. Un'esperienza rivolta alla tutela dei soggetti fragili, al patrimonio artistico, culturale e ambientale, all'educazione e alla pace. Il Dipartimento per le politiche giovanili e Servizio Civile Universale pubblica ogni anno il bando dei progetti di volontariato approvati sul territorio nazionale ed estero. Tutte le persone interessate a partecipare possono consultare l'elenco dei progetti approvati sul sito del Dipartimento e è possibile presentare una sola domanda per un solo progetto. L'esperienza di servizio civile può essere svolta presso un ente pubblico, come un comune o un'università, oppure presso un ente del terzo settore, come un'associazione di promozione sociale, un'organizzazione di volontariato, una cooperativa sociale o una fondazione. Possono partecipare ai progetti di servizio civile tutti i ragazzi e le ragazze con un'età compresa tra i 18 e i 28 anni, in possesso della cittadinanza italiana o di un regolare permesso di soggiorno. Le esperienze del servizio civile hanno una durata massima di 12 mesi e un impegno settimanale richiesto di circa 25 ore. Ogni volontario e ogni volontaria ha diritto a 20 giorni di permesso e ad una serie di permessi straordinari che coprono diverse casistiche, tra cui gli esami universitari. Valore aggiunto delle esperienze è poi il percorso formativo, articolato in 100 ore e riguardante diversi temi: la protezione civile, la gestione dei conflitti, la cittadinanza attiva, la formazione civica, la progettazione sociale, la non violenza. Il servizio civile è una scelta, è una spinta verso l'inclusione e un antidoto all'indifferenza. Il servizio civile cambia la vita. Scegli anche tu il servizio civile universale.